salviamoci una bella mattina di domenica in piazza un pulcinella così parlava alla folla aiuto aiuto attenti a noi salviamoci in guardia perbacco cittadini maschi femmine neutri ricchi poveri vecchi bambini e voi preti e voi monaci e voi suore borghesi e soldati e voi quelle signore restate inoperosi sciagurati dunque nulla sapete che insania nulla gli eletti fiore del popolo supremo si dimettono e voi restate indifferenti orrore e non pregate giorno e notte ai miseri gli eletti si dimettono sventura e dopo tanti palpiti dopo tanta paura dopo tanti pericoli di morte dopo una battaglia così colpevole dopo tanta e frenetica fatica questa scelta ingratissima canaglia disprezza i favori della sorte e dà il calcio del mulo alla mica urna commento ho chiamato pulcinella il solito piagnone che non sa che nella bassa condizione umana il peggio non esiste ma esiste sempre il meglio grazie alla legge che è divina